Dunque, dissolvenza, sono scesa, ti ho pensato e ti ho comprato questa cravatta. E io mi sono presa una camicetta Formula 1. Un po' audace per un bancario. Vado meglio io per un bancario supersonico. La pelle del bancario e la banca del pello. Cretine. Vedi, è che col tuo mestiere le dimostrazioni pratiche sono di rigore. Col produttore, il regista, o gliele dai o scendi. Oh, piantala e torna subito a cuccia qui. No, mi aspetta il principale. Ti do uno strappo fino a Milano. Allora promettimi che vai a Milano con la cravatta. Sì, figurati. Se mi vede una cravatta così fa un doppio salto mortale. Il commentatore in doppio grigio stabile. Ma pensa che una volta, solo perché l'hanno vista a Ginevra coi calzini corti, con un cappello che aveva comprato orrore a Parigi, anziché a Londra, ha gettato il panico in borsa. E ha fatto precipitare il consolidato turco e il prestito boliviano. 18 suicidi. E quattro casi di pazzia. O una catastrofe. Ah, che fusto fesso che sei, ma io ti amo, ti amo, ti amo. Anzi no, ti odio. Ma che fai, ti rivesti? Vuoi che decolli nudo? Ma scusa, che importanza ha? Quello che conta è averci sotto l'aeroplano. Nudo con la cloche in mano, no? Sì, girano le eliche. Ciac, Marlon Brando si abbassò gli occhialoni sugli occhioni, dette l'ok al meccanico John e su verso le nuvole indorate. E fritte. Prometti che te la metto. Ma se lascio Ginevra... E dagli con Ginevra, mi chiamo Deborah io. E quant'è vero che mi chiamo Deborah, se non ti metti la cravatta ti salto addosso come una matta. Sì, e mi graffi come una gatta. La tua pelle è la mia, non voglio sciuparla.